Il sale te l'ho dato. La luce non ti manca. Il detesivo te l'ho messo. Ho mandato la DL che aveva fastidio e te l'hai spostato. Ho rubinetto e l'acqua e te l'hai aperto. Ho programmi che ti è morto e te l'hai messo. Che cazzo ti manca? E' che cosa non puoi fare di no? Voglio vedere se tu tosto, tu o io. Puoi zittare anche i poveri per non te la va. Hai ragione che se pesante non ti puoi zittare la coppa a bacio. Mannaggia la vasta miglia chi l'ha inventata. Riccino là ti troverai bene, che hanno tutti gli elettrodomestici. E' piccane gli elettrodomestici.